Rebecca Luker, tre volte candidata al Tony Awards, una delle attrici musicali più acclamate e popolari di Broadway, è morta oggi in un ospedale di New York City a seguito di una battaglia durata quasi un anno con la SLA. La sua morte è stata confermata a New York Times dal suo agente Sarah Fargo. Luker era sposata con l'attore di Broadway Danny Barstain di Moulin Rouge. L'attrice ha annunciato a febbraio che le era stata diagnosticata la sclerosi laterale amiotrofica. Grazie a tutti.